Noi siamo da secoli calpesti, derisi, noi c'è bisogno di spiegarlo, perché non siamo popolo, perché siamo divisi, lo capisce un bambino, sentite la bellezza. Tutti insieme, noi, ti amo Terone, ti amo Terone, ti amo Terone, ti amo! Ed allora facciamogli capire quanto sia bello essere uniti e sentirsi veramente fratelli raccontando la storia di un veronese che vive da due anni a Castellamare di Stabia. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!